Segretario, gli obiettivi del PPE per contrastare questo periodo di crisi a livello europeo? L'obiettivo è fare più vicino la politica europea al cittadino, in questo caso specialmente qui che sono qui al nord-est e all'Italia, di fare più vicino la politica europea. Come si fa questo? Dobbiamo parlare di grandi problemi che hanno non solo il cittadino italiano ma anche il cittadino europeo, che è la disoccupazione, la questione familiare. Come fare in questo momento adattare la realtà sociale, la famiglia a questi impegni che abbiamo in futuro e come adattarlo tutto. Questo è veramente la priorità del Partito Popolare Europeo. Cosa deve fare l'Italia da parte sua? L'Italia sta complendo. L'Italia come l'Espagna sono dei paesi che stanno facendo il suo lavoro, che stanno facendo le sue riforme. Ora è il tempo per le istituzioni europee, per i governi europei anche di riconoscere questo lavoro e questo sacrificio che si sta facendo per parte della società italiana e spagnola e anche dare gli strumenti perché si può avanzare, per esempio in questa unità bancaria, in questa unità fiscale che tanto beneficio avrà non solo per la società italiana e spagnola, sino anche per l'europea. Si fracassa la questione economica all'Italia o all'Espagna, fracassa l'euro e ha fracassato l'Unione Europea. Questo deve essere chiaro per tutto il mondo all'Unione Europea. Un messaggio per i giovani che vedono nella politica non più un valore ma a volte sono delusi dalla politica. Partecipare. Anche quando io ho ucciso la politica in Spagna nell'anno 94 era una grande crisi economica ereditaria del socialismo di Felipe González. Partecipare alla politica, io ho entrato alla politica in quel momento là un po' per risposta a quello che stava succedendo a quel momento dell'economia spagnola, che era spaventoso, anche un livello di disoccupazione del 50% per i giovani a quel tempo. Ora si ripete, ora domando alla giovane spagnolo di partecipare, anche devo dirlo all'italiano, non si può dire indietro, si deve stare in fronte e partecipare a livello politico.